Quando gli uomini sono in punto di morte, sono allegri. E questo chi li assiste lo chiama un lampo prima della morte. Ma io come posso chiamare questo un lampo? Oh, amore mio, mia moglie, morte che ha succhiato il miele del tuo respiro, non ha avuto potere sulla tua bellezza. Tu non sei stata conquistata. L'insegna della tua bellezza è ancora rossa sulle tue labbra e sulle tue guance. La pallida bandiera della morte non è avanzata fin lì. Tu giaci, Tebaldo, nel tuo lenzuolo insanguinato. Quale maggior favore posso farti se non troncare con la stessa mano che tagliò in due la tua giovinezza, quella di chi fu il tuo nemico? Perdonami, cugino. Giulietta cara, perché sei così bella? Devo pensare che l'incorporea morte provi amore e che lo scarno aborrito mostro ti tenga qui nel buio per far di te la sua amante. Per paura di questo io rimarrò con te e mai lascerò questo palazzo di oscura notte. Qui rimarrò con i vermi che sono le tue ancelle. Qui avrò il mio riposo eterno e scuoterò il giogo delle stelle di sventura da questa carne stanca del mondo. Occhi, guardatela per l'ultima volta. Braccia, cingetela con l'ultimo abbraccio. E voi, labbra, porte del respiro, sigillate con un casto bacio un contratto senza data con la morte che divora. Vieni, amaro duce, vieni, guida odiosa. E tu, pilota disperato, scaglia d'un colpo sulle rocce la tua logora barca stanca di mare. Bevo il mio amore, onesto speziale. Le tue droghe sono veloci. Così, con un bacio, io muoio.